3, 2, 1, destra 2, meno, meno, vai, 100, destra 2, più, più, corda, vai, 30, destra 2, più, meno, 20, sinistra 3, meno, meno, per accenno destro, per destra 3, meno, per sinistra 2, più, vai, 50, destra 2, più, vai, 30, accenno destro, per sinistra 3, meno, 50, intornate sinistro, 30, destra 2, più, più, 40, destra 2, più, più, secca, 50, sinistra 2, più, per destra 2, più, sinistra 2, più, più, corda, 80, destra 3, 80, sinistra 3, 80, destra 3, meno, lunga, chiude, arrosso, attenzione tornante destro, sinistra 2, più, più, media, vai, 200, destra 2, più, più, media, chiude, destra 2, più, più, media, chiude, 40, sinistra 2, più, più, sinistra 2, più, secca, 30, sinistra 2, più, vai, media, chiude, 30, ritarda, destra 2, più, 20, attenzione, sinistra 2, più, meno, per destra 3, meno, per cartello, destra 2, più, più, chiude, e sinistra 2, più, 20, sinistra 3, 20, tornante sinistro, destra 3, meno, meno, media, 20, destra 2, più, più, corda, vai, e sinistra 3, meno, meno, vai, 40, destra 2, più, più, 20, sinistra 2, più, più, vai, e destra 2, più, più, apre, lunga, chiude 2, più, più, alla pianta, chiude, 20, sinistra 2, più, in destra 3, e 50, e destra 2, più, più, media, chiude, stringe, chiude, stringe, 20, dosso, sinistra 3, meno, 20, accendo destra, accendo sinistro, 20, e dosso sconnesso, in destra 3, meno, sinistra 3, meno, 30, ritarda, destra 2, più, chiude, sinistra 2, più, più, e 40, destra 3, meno, 30, vista, sinistra 3, meno, doppia, 50, sinistra 2, più, più, 20, e destra 2, più, più, apre, 80, piano piano piano, eh, accendo sinistro, capito, dosso pieno, 50, attenzione, eh, dosso, sinistra 2, più, 20, sinistra 2, più, chiude, destra 2, più, più, taglia, eh, taglia, sinistra 3, meno, 100, attenzione, eh, destra 3, meno, frena, scicando, entra destra, occhio qui, destra 2, più, più, media, 80, vista, e tornando sinistra 1, destra 2, più, chiude, 30, attenzione, tornando sinistra 2, più, tornando sinistro, tornando sinistro, chiude, sinistra 3, meno, 60, destra 3, meno, lunga, chiude, fuoco, attenzione, tornando sinistro, 20, torno, destra 2, più, più, chiude, destra 3, meno, lunga, continua, per sinistra 2, più, continua, per destra 2, più, più, vai, attenzione, sporco, 40, destra 2, più, chiude, 40, destra 2, più, chiude, per destra 3, meno, indosso, pieno, 60, sinistra 3, meno, meno, 30, destra 3, accendo destra, accendo sinistro, frena, e sinistra 2, più, più, 40, accendo sinistro, in destra 2, più, esci grande, per destra 3, meno, meno, sinistra 3, meno, vai, per sinistra 2, più, più, attenzione, sinistra 2, più, in destra 2, più, e qui la brecciolina, per destra 2, più, taglia, 40, accendo sinistro, indosso, pieno, 30, sinistra 3, meno, 50, e destra 3, meno, attenzione, salta, eh, salta, destra 2, più, in sinistra 2, più, 80, vista, il tornante sinistro, apre, 60, destra 3, meno, lunga e sconnessa, 50, frena, tornante destro, accendo sinistro.